bella a tutti ragazzi benvenuti in un nuovo video ecco voi il vostro l legati 97 e diego oggi siamo qua a casa mia e faremo la reaction del nuovo album di capo plazza plazza come sempre vi chiedo di iscrivervi al canale per supportarmi di lasciare un mi piace se questo video vi piacerà e di lasciare un commento qua sotto e cominciamo subito buona visione cominciamo subito con la prima traccia una traccia di introduzione all'album si intitola track 1 tracone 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 speriamo che sia un traccione un traccione tracone via uno due sono partito dal niente che avevo nada più di sotto zero e freddo che mi congelava ora la tua invidia fa bruciando come lava tutti quanti amici e poi danno una coltellata prego prego nessuno prova capisci che si è un paio di rim e fighe incastri cioè a far sta roba è bravo se devi dire i bisi la produzione sono curata e nava e noi puoi dire proprio niente cominciamo subito con la prossima traccia si chiama a plazza via video official eh non la faccio di una sigaretta non ce la faccio la cosa figa con questi cambi qua io questo video l'ho già visto e fin quando plazza non scende dalla macchina cioè comunque sia se tu noti è tutto all'interno della macchina è come se fosse un primo o un dopo no? cioè nel senso è come se fosse prima che era sempre in giro con sta cazzo di macchina adesso invece capito scende dalla macchina e spara nonostante tutto quello che succede sta la cosa credi applaudono tutti ma cosa capiscono dimmi che vedi guarda negli occhi semento te lo promesso non sbaglio ma ho avuto problemi sogni di greta faccio un impero a milano sceva ho la città sulla schiena che pesa ma zero ansia la milano sceva che diceva è un un mitra un mitragliatore un ma sei sicuro milano sceva e per quello si dicono così ma non so cosa vorrebbe intendere lui la produzione è uguale a pesca e di qua è figo il fatto che la vita scendiscono al trigger ice fresh ci stava un po piatta e ho usato tutta la stessa linea vocale capito il video è bellissima si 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 di qualità è proprio bello la mia vita è favolosa capito un piccolo particolare praticamente sembra quasi che il suo disco è droga no? perciò arriva nel casolare bussa eeeh spaccia dischi esatto spaccia dischi spaccia dischi c'ha il carico capito si da testa ai piedi dice che il suo amico spara tutta di oro e poi c'ha il suo cappellino con i piccoli minchiappi disegnati vabbè bello possiamo fare un appunto il suona vecchio ovvero suona 2018 cioè la roba che va adesso non suona così cioè vecchio mood sembrava bravino vecchio di tutti i quartieri eeeh eeeh nooo il mood è quello ovviamente nooo ci sta bello il video figo bello il flow il producer tutto uguale vabbè abbiamo capito che Ava questo giro ce n'ha comunque c'è Ava e un altro che però non so come si chiama lo troverete scritto qua sotto procediamo con la prossima traccia si chiama VVS VVS? che sta per? vivi e lascia vivere? no sinceramente non lo so vabbè ascoltiamo e vediamo penso che sia una marca però VVS quella era OVS oddio era un negozio ganna sul beat c'è ganna sulla traccia ma sul beat il beat è lì sembra Ava e gli ha prodotto tutto il disco oh VVS la collana come brilla la collana popolare sono al centro oh baby no che non ti mento mento a quello sbirro l'unico rimedio oh VVS la collana ghiaccio sulla nuova grana la portiamo a dritto al vento voglio avere tutto ciò che non ho avuto basta facci un fischio poi vai a chi l'ha visto io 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 ferro il fornimento questa B vuole il T vuole il Dreamy Bang mi caso un sacco a me fa la canzone qua gasa perché vabbè però è la terza traccia che parla delle stesse cose sì io spero addio veramente spero che non sia tutto così allora sto per andarmene perché veramente cioè la mia comprensione del testo lo so che è irrilevante VVS la collana VVS la collana oh bevino che non ti mento mento a quello sbirro l'unico rimedio oh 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 VVS la che mi dice basta che lo spingo forte che mi dice basta ok ok oh bevino che non ti mento cioè la quarta volta certo e ci sarà anche la quinta e la terza o la quinta e la terza o la quinta e la terza è lungo ancora Ganna ha fatto un altro ritornello Ganna si cioè ha fatto tipo strofina ritornello non si capisce però mantiene ha mantenuto il beat di prima vabbè americanata tu hai chiamato Ganna cioè quando vediamo questi grandi artisti americani secondo me sui beat italiani su produzioni italiane su album italiani c'è da dire un forte grazie a sfere bassa per me cioè di diventare non più un mercato italiano ma mercato mondiale l'ultimo disco nella prova fit con J Balvin si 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 stanno espandendo capito lui non vuole competere con l'Italia e questa cosa porta noi italiani comunque sia su panorama mondiale che è una figata cioè vedere un italiano che collabora con uno grosso compigna cioè allenamento quattro figli di allenamento 3 esatto io lo senti allenamento due che non i poti di allenamento 1 relazioni di famiglia esatto procediamo procediamo se lo vedi dall'alto l'ignoranza ma non riconosco lo stadio scrivetelo passato nei commenti io posso dire la mia per me il titolo di questa non c'è non è un allenamento l'allenamento ha voluto riprendere fatto in gioco raccogli coltino comunque quello che ho potuto notare sinceramente era che i tre per trovano sempre modi più stravaganti per sedersi sulle auto chi sul tettuccio quello che gira con il piede fuori adesso plato c'è seduto al contrario io avevo tutto il vento quadri gatti domani mattina ha colto rotto comunque sia queste delle milanissime per i giuventini mettete like qua sotto da i milanisti pure gli interisti anche tutti like e tutti ma per me ti stragano il video soltanto con la mia fel procediamo andiamo con la quinta canzone fiamme alte il titolo di me fiamme altra cosa sarà una roba molto personale sentiremo plazza racconta un po di sessi e di fammi ancora troppo vado avanti a qualche intoppo tre gila giro grossa che a lei non la sopporto non ti se passo pieno di diamanti sai come calmarmi abbassare le armi non mi combi come gli altri tra le fiamme da piangere ok A pensare a tutto quanto, tutto questo, quei palazzi, il fumo buono e il fumo baffo Corro forte, è ancora dura, non ho paura se mi schianzo, sopra un rario o sopra un lambo C'è l'oh ya ya, oh ya ya, oh ya ya, oh ya ya ya, oh ya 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 Cioè il beat è bellissimo, è sempre la solita roba, su un beat del genere poteva dire la qualsiasi, capite, spaccare un macelli Diciamo che parla di se, si, mi, mi, perché alla fine voce butta sempre le solite cose No, cioè se tirasse fuori un po' di più sarebbe magari più ascoltabile, però anche qualcuno dalla mia età Continiamo? Procediamo La prossima canzone è sentito la demonio Mamma mia, provvisione, io sono il diavolo, tu sei una diabla e io, capito, voglio ficcarti perché siamo dei diavoli, capito? Sono una cosa del genere? Dai, prego, faccia play Ehm, più, sembra più una canzone per le sedicenni, bagnate Ma vedi, ciao, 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 minchia Dai Mezza latina, mezza reggaeton Io sono il diavolo Ma il diavolo, non è il diavolo, lo vedevo bene Ah, è il demonio, ah, perché io sono il diavolo Ma sì, ma ci sta Deve andare in discoteca, ti ascolti i platini Sì, grazie a me, sì, non è brutto Sfera, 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 Dico Sì, ecco, se è Fizz, Sfera, ah, io l'ho visto No, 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 non credere a ciò che dicono sul mio conto Brr, brr Io so il diavolo, demonio Ma fa anche la sua roba Sì, ma speriamo Sfera No, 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 no Mi chiami diablo Ma ti ho dato tutto C'è il mio cuore sopra il tavolo Nessun patto col diavolo Il mio cule su una lambo Tu seduta a fianco Tutti che ci guardano Se ci stanno invidiando Baby, comunque finisca Devi essere mia Scapperemo come dalla polizia Il diavolo chiama ma io non gli rispondo No, no, no Quando sono in strada C'è una croce al mio collo No, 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 no Io credevo che il diavolo chiama ma non gli rispondo E poi partiva Platzi Che diceva Yeah, yeah Perché lui era demonio Sì, ma ci sarà anche un video pieno di butto Sicuramente Per non censurare No, non c'è che mi censurare Sì Oh, un buon bacaccio del tutto Mi giro e ti trovo Ah, finisce così Niente di troppo finale Così Andiamo avanti Per cortesia Non diciamo niente Ci asteniamo Grazie, arrivederci La prossima canzone si chiama Street Ripareva della sua strada Dai, perché me ne ha parlato Giustamente una traccia mia la vuoi fare Questa mi giunge Che è stata C'è stato un campionamento Di un'altra canzone Campionamenti È studiato Va bene Sentiamo il campionamento Fatto da Dio Dai che si ha rovinato sta roba Veramente nel cazzo Preparati Che beat Droghiamoci Peccato Ha iniziato a bere Parlando di lui Che usciva E poi si doveva nascondere Perché la gente Sono fia No, no, dai La posizione quella Passa meno lato Posso dire che mi ha stancato No Posso dire No, non dirlo Bello il beat Bello tutto Però fino a un certo punto E' quel basso Che fa Per me fuori scala Sembra quale No, non lo so Non lo so Si poteva fare di meglio Mamma mia Senti il basso A me non piace Non mi convince Potrebbe essere meglio Secondo me Secondo me Chi è prodotta da Ava E l'altro Che troverete qua scritto in Mamma mia Non mi ricordo come si chiama È un nome stranissimo Molto probabilmente L'altro nome Sai cosa ha fatto Gli ha passato il campione La prossima canzone Si chiama O-M-G Oh my god Prima di iniziare Si può avere un burcino d'acqua Si Arrivo subito un po' in pass E me l'ha fatto fare E me l'ha fatto fare E veniva a fare qua la reaction A me Ma chi cazzo me l'ha fatto fare Io dico Porca f***a Invece che fare 18.000 tracce Faceva 5 tracce Ne faceva tipo una così Ne faceva una come allenamento E poi gli altri tre faceva fit E aveva fatto il disco Non fare 6 tracce uguali a fare Eh si quello si Magari se mi metto a repare io su quel beat faccio la gara A 100 like A 100 like vi porto una sua canzone Penso proprio 200 Allora partiamo con la prossima Si intitola Richard Millie O mille o mille Che è un Ma che si chiama? Richard Millie E' un orologio bruttissimo Apparirà qua E Va bene Fit TJ E TJ Non lo conosce nessuno Però mi hanno detto che spacca Ma TJ è italiano? Allora TJ sta diventando famoso Anche in Italia Grazie a Tik Tok Fa dei Tik Tok Tutti i suoi No La depressione Ci invade l'altro di piano Così mi fanno sempre cagare E se guardi negli occhi Puoi capire ciò che passo Ma non voglio problemi ancora Senti il flu Sembra Mina Plazza Bumba TJ La TJ Dico No Sempre Plazza E' capo Con Si cambia No Ma ne ha usato un timido molto basso E ancora ora Dimmi che mi resti Sono solo Che cammino nella tempesta Mi dicono dire E' molto tranquilla Questa fila All'abuso di quello sbirro Oh my god Oh my god Mi fa pensare problemi Fa cavo il culo da minoren La TJ Allora Partendo E' una classe S Dopo un minuto arriva la SES Fra la mia tipa più palle di te Ok Oh my god Come in power Io go Se parli troppo Ti lascia il segno E' sta per passaporto Dollari Euro Casa con la piscina Dollari Euro Parli tanto di strada Rifatti Ma dove è TJ Sono solo Che cammino nella tempesta Mi dicono di resta Ha scammato Sono stati scammati ragazzi Sono stati scammati tutti quanti La ragazza Ci ha truffato proprio Che cazzo hai visto TJ Che cazzo ne appunto hai fatto Dove è TJ Ma è puri Ma hanno rubato TJ Ci hanno scammato Ci hanno scammato Veramente In Richard Millie Questo è un my god Ma cosa cazzo fa Ma Vabbè ormai Va bene così Va bene così ragazzi Meglio così Abbiamo saltato una cosa Dicendo che era un altro Va bene Adesso parte Richard Millie Che vi farò vedere l'oroggio Adesso c'è Richard Millie Che è con l'oroggio Che ci dicevi Te lo facciamo vedere qua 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 Siamo avanti Questo È sempre l'orologio Ok Toglierò l'ana Adesso che ce l'ho dopo Cosa cercare Ma di chi sta parlando Penso di sì Un po' di loro l'oroggio Ma Sta capire È qua che c'è il DJ Ma scusa Ma il fatto dei palazzi Della faccia Non aveva detto Pure una traccia Sì No No perché se no Mi sembrava Non è che siamo risentendo Stavo per dire Non è che siamo risentendo Due volte la stessa traccia Vogliamo TJ Ma prende Larga Senti che giro Che si fa Vole che in giro A parte liberata la canzone Ma sei sicuro che non si fa Mentre su TJ Se non è avanti noi Io non so che sia Ti faccio vedere una foto No Ma se vengono Vino le facce Vino le facce Viste Sono tra palazzi Viste Allora Il pezzo di TJ Sì È sempre una sede roba American art Andiamo Non stress È quella Non penso Sicuramente questa canzone Parla dei soldi che ha fatto E adesso Possiamo E tranquillo Sai che c'ho dei piani Da sviluppare Tutte ste mani Sono maledetto Solo con te Mi sentivo protetto Baby Baby Girando Quei bro bro Nella city Non voglio più Oh oh Se io mi ci voglio solo Gold chain E i amiri Yeah Giro per strada Si All night No snitch Baby Tutto un 69 Non pit stop In Ed line Quella Ti Sì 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 Il Rain 3 come car di vite di spaziale questo si si cazzo è eh buggy without udi vincia forte si si ripeto vabbè tornello finale giuda c'è un lanza qua vorrebbe per adesso fit italiani soltanto sfera si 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 vuole ampliare oltre a quello si vuole mi sa proprio distaccare dalla scena italiana strano non lo so la plaza fa sempre fit con tutti il beat fa paura la parte di buggy with the hoodie ci sta partiamo subito con non fare così senza fit non fare così non fare così spero plaza di chi non è fatto ancora un'altra traccia così perché non pare così non fare così se vuole non fare così non fare così non varias No, ci sta andando. Adesso. Bomba. Sì, bomba. Ah, ho i brividi. Ma stai entrando dentro. Ho depressione. Stai andando in depressione. No, asciutando di capire. Non posso fallire. Allora, sai cosa? È figo. Ma è un po'... Non so. Mamma mia, la tacco di vita in questo nome. È un po' con un quiz, cioè non con un quiz, è una retorica un po' così speciale. È molto superficiale. Cioè, è bello, però è molto superficiale, secondo me. Però è figo, figo. Se più roba così, ascolterò più volentieri. Dopo dieci tracce, è un po' diverso. Che da fare è la traccia love, un po' depressed, però non è che... Depressed è l'inglese. Un po' depressed. Depressed. Va bene. Boh. C'è Ferrari! Con un certo Luciano, Lusano, un tedesco. Cazzo è Luciano. No. Ferrari! Ma fammi capire una cosa. Si intitola Ferrari? Perché va veloce. Ma parla solo di armi? Ah, per favore, l'andiamo avanti. Ma di te stai venendo a me? Sono qui pacciali. Il dubbio. È una merda, ma non è. È una merda questa. È inascoltabile. Anche il beat è proprio plastica. Il beat è bruttissimo. Peggiore beat. No, questa non mi piace neanche a me. Adesso. Fratello! Non d'allora. Non d'allora. Ma che cazzo è? Ma come fai a mettere una traccia in genere in un disco? Cioè, è inascoltabile. Basta, basta. No, anzi. Ma adesso il disco ha fatto tipo così. Però adesso è peggio canzone all'albo. Sì, no. Però senza far... E sarà difficile fare peggio. La prossima traccia è pochette. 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 Sembra una banca a questi sicuro, non vogliono il beef, casco o mologato di notte. Giriamo nella pochette, la cale e la shish. Tu sei l'affluttogrado. Poi dopo senti che urla, urla. Sembra di essere in curva, curva. Per un borsello. Tiero di soldi. Mi offrero rischiati tutto. Lo deve riempire di soldi. Ti resta sveglio per fare... C'è, ha comprato questa pochetta e quindi mette la droga, va a spacciare e prende i soldi, pochetta. La pochetta è piccola, non c'ha neanche la tracolla, come cacciato la porti? Sono scattato su YouTube, eh? Ah, ma loro non sono online, non fanno le storie, capito? Eh, assolutamente. Sono proprio pochetta. Sono dei duemila flash. Soldi su duemila flash. Procediamo, che qua il tempo stringe. Magari. Come le stringe anche qualcosa altro. Cosa qui al tollo vorrei che mi stringesse. Puoi sapere come si intitolava la prossima? Mi sparo. Successo. Eh, successo al massimo. Dai per favore. Ok, io va. Un bel uomo. Comunque sia più crescere di video, ovviamente, un bel uomo, eh. Ah, bello uomo. Un bel uomo. Successo. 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 Che ho perso. Bella il beat, eh? Sì. Un po' funky. C'è dei suoni funky, adesso non è funky. Che ho perso. Ah. Capo, sono il capo, abbassa il capo. Sto con la tua pc in un posto abbattato. E il nuovo disco arriva. Sto su un carro armato. Il bel uomo è pieno. Ti sto laserando. Oh, colore. Sto a bussi deprime. Non trovo la cura. E fumo un siluro. Serve l'analista. Sulla la mia gang. Fumo un siluro, serve l'analista. Perché? Non lo so. Scrivetecelo qua sotto perché se uno fuma un siluro deve chiamare l'analista. Io generalmente mi addormento. Però vabbè, ognuno fa quello che può. Vediamo per dimenticare. Ti sto ribaltando la scena a 90. Ti sto ribaltando la scena a 180. Ribalti. Con quel gratis al capoplatto. Ma hai detto prima che era matematico. A quattro e mate, adesso fa il matematico. Mi sono perso ogni sbaglio. Vabbè, infine, è tutto uguale. E' scomparso tutto. Andiamo avanti. Nevec è un giocatore. Sì. Che dire di quella di prima. Nevec è quella di prima. Ma che cazzo devi fare? Vado un gioco di quella dopo. Andiamo avanti. Nevec è un giocatore, non so di che squadra. Ma è quello che aveva morso? No, come si chiama? Non lo so. Vabbè, ho fatto tutta la storia. Io non seguo il calcio. E mi piacciono i treni. A me piacciono i treni. Via! Ho sbagliato un pentasso un altro tempo. Quanti te ne ti hanno detto? Oh, plazza, fai un disco Mario. Ho fatto l'opera. Sembra un film e sono io il protagonista. A me non piace il ton, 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 no. Ti ripendo sempre dalle casse di rai. Sì, cioè, accetterei più questa di altro. Ultimo banco. Ultimo banco, ultima canzone. Io spero che qua ci sia un po' di plaza. plazza. Tanti. Ok, io vado. Ok, io vado. Oh, matica. Sì, si chiamava a fare queste robe. Purtroppo bravo. No, non so più che cazzo dire. Se te ne rendi conto? Sono senza parole. Ma non in positivo. Non in positivo, esatto. Sono senza parole perché non so più che cazzo. Sì, ribalsa. La voglia di spaccare. Vengo dal niente. Bomba. Cioè, non ti dico no. Ma una traccia, due. Non tutto il disco. Cioè, non ha detto un cazzo. Sì, ha detto le solite cose. Sì, ha detto un plaza. No, ho capito. Ma falloni. Vabbè. Tiriamo due conclusioni. Sì, sì. Posso tirare qualcos'altro. Quei spestemmi vuole tirare. Ma... A me è quasi piaciuto. A parte tipo Tevez e... Ferrari, te lo dico io. Esatto. Con la merda con Luciano. Diciamo che ha anche avuto, secondo me, provare a imitare qualcuno di americano. Perché... Ma che cosa? Ha fatto capoplato tutto il tempo. Che per l'amor di Dio non è una cosa negativa. Però porca p***a. Allora, produzione della Madonna. Sì. Arriva dopo un anno che abbiamo passato il Covid. Di qua di là. Cioè, non ci credo che plaza ha passato, però. Sì, vabbè. Comunque sia stato un anno difficile. E non ci credo che cazzo che plaza ha suo disco quando l'ha scritto. Tre anni fa, quattro anni fa. Sì. Poco attuale. Che commento dirai? Boh. Boh. Farà il disco di Platino sto disco? Sì. Sicuro. Spero che sia un flop perché... I fitti erano fighi, tranne TG. Sì. Sì. Non so niente. Per me ha fatto sempre le solite robe. Che... Ok, ma... Va bene. Cioè, la domanda è... Quando sono in studio lì, lui è Ava. Che Ava figa è lì che si mette. E che un po' plaza va lì a arreccare. E Ava riascolta quello. Cioè, gli dice bella. Un commento da parte di Ava. Ava, se vedi questo video, scrivici i tuoi commenti. Cioè, che per l'amor di Dio, plaza ha sui bitti di Ava, ci sta da lì. Assolutamente. La voce... La voce... E che figa ha fatto una roba. 13 tracce, tu, guardi. Ragazzi, io con questo ultimo commento vi saluto. Vi chiedo di iscrivervi al canale per supportarmi e di lasciare un mi piace se questo video vi è piaciuto. E... Boh! Boh! Vi salutiamo al prossimo video. Ciao!